Sì, è una memoria di ferro. Sì, è una memoria di ferro. È una foto anch'io insieme? È una foto. No, io adesso non so. È enorme questa foto. Sì, ma non dai così da foto. Questa non è una macchina. Tutte le foto alle spreche perché... Sì, perché tutte le bianche. Sì, sì, ma a casa ridiamo. A casa ridiamo. Sì, ma sto ridendo di lei. Scusa, io lavo, io scopro. Sì, ma a casa ridendo di lei. Scusa, io scopro. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.